c'è un omino seduto su nuovo che si aspetta qualcosa di nuovo chiuso nella sua piccola stanza cuva attende la speranza chi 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 fa la gallina cocco dè fa il gallo un gallo grande con un bel paio di mutande la gallina invece porta i pantaloni e non ci sono né servi né padroni la poesia in forma di rosa scende si disfa si svecchia della noia getta svende le parole si culla fra velluti si spande in profluvi diversi da lontano arriva un venditore di comete che come te di cose nuove ha sete un per uno fa le pere un per otto avete rotto non le uova nel paniere quelle sono ancora intere per fortuna fra pochino ne uscirà fuori un pulcino